Musica Ciao ragazzi, benvenuti in un gioco delle armi su BO4 un po' particolare Quello che andremo a fare oggi sarà fare un easter egg Nella mappa di Nuketown, simile a quello che già era presente su BO3 e su BO2, insomma, già visto Però quello di questo gioco è un po' diverso per quanto riguarda l'animazione iniziale Se non l'avete mai visto, non vi spoilerò nulla, vedetelo nel video E niente, siete pronti al gioco delle armi più fuori di testa che abbiamo mai fatto? Bene, ora vi lascio al video, buona visione Facciamo un GDA, attivando, levando le teste dei manichini all'inizio, capito? Quindi non ammazzate all'inizio, togliete tutte le teste dei manichini Poi viene fuori il delirio più totale Ah, ma io non so ci io subito No, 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 la cosa bella è che nel momento in cui appunto compaiono i manichini Facendo gli streg di Nukton, se i manichini vi ammazzano, perdete 10 punti Cioè, è come se vi umiliassero, capito? Umiliassero Umiliassero, è grazie Warry, simpatico Warry, eh Vediamo se ridi Guarda che me vi umilio tutti, eh Sì, cosa umili, minchia, che ti massacrano gli zombie Comunque è assurda questa cosa dei manichini Cioè, veramente è una cosa, io non la sapevo Ma possiamo umiliare Warry? Warry, devi umiliare Warry, cioè non è che Non è lo scopo del GDA Assolutamente sì Raze, noi uniamoci, eh Ok, raga, non chilate nessuno, levate tutte le teste dei manichini E facciamo questo easter egg E poi, la cosa da dentro in poi Quanto tempo abbiamo per togliere le teste? Due minuti, ce la facciamo anche in... Ce la facciamo in un attimo, voglio dire Ok, tutti al centro app Non so se voi l'avete mai fatta sta roba qua, raga Sì, subito No, ma non hai visto quello che siete in questo gioco, non l'hai mai visto? No Ok, sali su e goditi lo spettacolo da qui Qua ci sono veramente superati, cazzo Il momento in cui parte quello che sta per partire E non ve lo spoilerò Inizia il GDA, vero, è proprio quegli zombie Buona fortuna, buona fortuna a tutti Perché sarà fuori di testa sta roba Raze, girate a destra È come avere tanti... Non c'è Ivan oggi, ma ce ne abbiamo tanti al suo posto Tanti Ivan Ne avremo tanti Che succede? Guarda Ma stai parlando? Bello questo bug Non l'ho visto solo io allora Guarda, guarda, guarda Mi è piaciuto Ubello, mi ci butto giù No, coglione Ma ti perdi la roba Quanto è il miss, eh, raga? Worry, se ti butti giù fai un easter egg, vai Vado pure io Mi ha schiacciato Oddio, che figo Vabbè, e mo iniziamo Ci sono i manichini, ragazzi Let's go, let's go E mo, occhio Perché se mi impegnano Sono cazzi Che vinca il migliore, raga Che pensavo fosse lo zombie Vediamo se mi... Mi sono incastrato No, raga Non umiliano Non è vero Cazzata Non umiliano Ok, niente È comunque più difficile Minchia se è più difficile Ti chiudono Già abbiamo raise Avevamo raise Ho tornato raise subito Ragazzi, ho tornato Ragazzi, mi hanno chiuso Non ci bastava un Ivan Dovevamo averne più di uno Per forza, figlio di puttana Dovevamo averne più di uno Poi è venuto i gioppi Camminano Ebbè, che cosa li volevi? Atletici? Sono zombie Sono marichini Volevi anche muscolosi, ragazzi No, ecco Adio Muscolosi come Ivan Muscolosi come Ivan Eh sì Ebbè, cioè, sono realistici comunque Oddio, come ha dato Ma porco Faccio solo io Hitmarker Quella merda di fucile a pompa C'è che ti ha scioltato Uno zombie? Guarda, Hitmarker Vabbè, ma fa sempre Hitmarker Il pompa Il pompa di merda Gile mi ha scioltato invece Porco giuda Va bene No Mamma mia, caradona Unato raise Caradona Sti fatti Sto bloccando Sto bello Ma uno fa Ma che cazzo Minchia, ragazzi Fa schifo Ragazzi, ma quanti cazzo Ce ne sono di questi zombie Cioè, è una cosa assurda Tanto se ne bloccano un sacco In una zona della mappa Guarda, Warry No, vabbè Buttato per terra come una scimmia Guarda, Matt È intrapolato agli zombie Dove corri, Matt? Con un pompa Ma te le devo dare tre Ragazzi, comunque è bellissimo Sta roba No Amazon zombie Relix, che fai con me? Sta lì dietro Finalmente Ma che cazzo Don't kill me, please Relix Te sei giocato alla partita Hai emiliato Hai emiliato coso, Matt? Con la baionetta Ho emiliato raise Bravo, bravo Fallo anche con Warry Che è primo Zitto, zitto Warry è nascosto in fondo alla mappa Ragazzi, che casino che c'è No, c'è Tra qui c'è morto Warry Ragazzi, devi fare dribbling tra Tra i cosi Ma perché non Ma poi mi confondo Sparo a Guarda È bello Non vedi Warry, si stanno abbraccando Zio Guarda Guarda quanti ne hai Guarda quanti ne hai Dai Minchia, raga Sono incazzatissimi Porco No No Dai, Matte Allora, Matte Ok, ha fatto ridere ora Poi basta Vabbè Se no stop la partita Beh, off-line per una settimana Questa è Ivan quando gli finiscono le proteine Madonna Raga, ma chi è primo Ma quel bastardo con la baionetta Aiuto Dai, basta Warry quanto camperi Guarda Blessando dai manichini di merda Troia puttana Oh, non faccio una kill Grazie, manichini Ok Uff Fatto una kill, raga Scornato Relix God, un botto Mica, ho hittato dai manichini Raga, Warry a 160 Scusate Chiariamo questa situazione Vale, per favore Grazie Ehi Basta, raga Lo giuro Mi hanno umiliato cinque volte Minchia Ho sbagliato Cinque Cinque Manichini del cazzo Levatevi Assurdo Partita No No Raga, umiliamo Warry No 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 Ti ho umiliato No Warry è a 160 Umiliato Ma state scherzando, spero No Ma dov'era Warry? Cosa cazzo come sapete Che sto sparando Raga, io sparo I manichini del cazzo Raga, io sparo i manichini Ve lo giuro Mi confono Io volevo umiliare Warry Ce ne sono troppi comunque Cioè ti confondono Aspetta, mi sono controllato Warry Mo lo umilio Vai No No, l'ho shottato No, raga, dovete umiliarlo No, no Mamma mia Mi hanno ittato i manichini Oh, chi è che è a 170? Warry Occhio al culo, regà Occhio dietro Regà, tanto Warry No Godo Godo No Figliati sto cazzottone Warrone Non ci credo Godo Muore umiliato? Sì Mi ha dato un bel cazzottone In volta Tre volte Godo No, vabbè Matte mi ha aperto Ma guarda lei In mezzo ai manichini Comunque ragazzi Ve lo giuro È la cosa più assurda Di GDA Aia I manichini fanno un male Ragazzi Ma ragazzi Ma è possibile che non killi nessuno Con quest'arma di merda? No, no Ora toccerei sebro Chi è primo? Ma che cazzo dici? Non so, primo io Sì, sì, primo Sì, primo No Che palle sto po' Raga, 120 raise Warry No, no, no Mi hanno umiliato Porco 2 No, no, meno male Minchia Ok No, Cardone è l'uomo partita È intoccabile Non lo manichini Cardone è diventato una bestia Primo il raise ancora Ora raga Se l'ho beccato E sapete Pensiamo noi Vai, vai, vai Ale Tutto tuo Godo è umiliato Godo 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 No, però Vale Per Dio Ale Primo matte di nuovo Ale Io sei stato bravo fino adesso Eh, mo fai il bimbo cattivo Ah, raga Tu una torreggola ha coltellato Eh, non ti sta umiliando No Sono stato bravo fino adesso Ora, Babbo Natale Farò il cattivo Perdonami Non portarmi il carbone Chi questo fa? Tu ti porto tanti cazzotti No, non ti prego Vale No, raga Oh, micchia Godo Siamo tornati tutti a 160 Mi sono fatto tornare Che dire No, chi è questo? No, no, no Ok, sti manichini Creano un casino disumano No, no, no Oddio Vale sta a prendere una brutta piega comunque Stai iniziando a dare troppi pugni Eh, che vorrei Stessa cosa Sempre a me Conta Eh, sì Eh Raga, Raze è ancora primo Ma non è possibile Ma questo tryarda troppo Mica Leva quel Gatorade dalle mani Bene No, mamma mia Cazzo di Gatorade Che pensavo fosse lei o quello Oddio Eh, Ray Relix primo No, Ray Che balle Ma mi diverto un po' Però dai Devo fare il pezzo di merda Lo facciamo Madonna Che bastardo No, mamma mia Ok, Relix è ancora 90 Devo trovarlo Dov'è Matte ragazzi Ma lo potete dire Dai Pezzo di I mani cani saranno più vergini come lui Dici? Perché vieno fatte così realistici Schifo comunque Ragazzi, sono chiuso dentro una casa Io sono chiuso di una prima pistola Raga L'ho già umiliato due volte di via Come hai fatto a uccidermi? No, no Raga, mi dite dove è Matte per favore Raga Ma questa pistola non Perché è primo? Eh sì Guardalo È sempre lì Umiliato Ma perché vale shotta col pompa? Io no Non muore Ma porca L'avete umiliato Matte? Matte fondo spawn Guarda, guarda questi manichini Raga, io per umiliare Matte Sono fermo da un'ora Cosa? Cos'è sta bullshit? Eh, cazzo Ma questa bullshit cosa? No, i manichini Manichini È fuori Peccatroy Ma che cazzo sta succedendo? Raga, Matte è ancora primo Zitto Zitto, zitto Silenzioso No, me l'hai chiuso i manichini Ma che palle No, è miracolo Ha chiuso la strada al manichino Cioè, è incredibile Ve lo giuro Ma chi è questo qua? Matte, basta star fermo Minchia Sta tutta la partita fermo per vincere Guarda, è vero Mi sto muovendo Porco Giuda Non parla Zitto, camperato Ma che sto muovendogli? Chi era questo qua? Ti mani del cazzo Raga, Matte è l'ultima È un'umiliato Niente Deve killare col coltello, Matte Scusa, farò godo Occhio, occhio, occhio Minchia Minchia Figlio di troia Pezzo di merda È il coltello Per cortesia Vale, vale È qua dentro la casa Misa, Matte È qui? No, vale Io ho questa pistola Si, mi ha ucciso Non ci credo Cazzo Un pugno Ma vaffanculo Ah, c'ho il collo Ah, il torcicolo Non riesco a... Eh, la coltellata fa male Al collo Tutta la partita fermo Dai, minchia Cioè, volete dirmi, ragazzi Che non è stata fermata la partita? Dai, obiettivamente Cioè, chi è che l'ha visto, Matte Durante la partita? Nessuno Cioè, umiliato tre volte Dall'inizio Poi fermo Sparito zitto Per vincere Vabbè Vabbè, raga Vabbè, vabbè Mica, comunque questa roba è fuori di testa Veramente Proprio fuori di testa Cioè, proprio I manichini sono lochi